E' Steven Mc in Italia Non oggi, è domenica Perfetto per dormire Cosa? Sono le nove, farò tardi a scuola Devo proprio alzarmi, alzarmi Devo alzarmi, alzarmi, alzarmi ora Alzarmi, alzarmi, alzarmi ora Alzarmi, alzarmi, alzarmi ora E non fare il bigrone Farò tardi a scuola Oh, è tardi, è tardi, è tardi Aspetta un attimo, dov'è il mio zaino? Oh, è qua Sto ancora indossando il mio pigiama Non adesso, Maggie Altrimenti farò tardi a scuola Ma oggi è domenica Sciocco, Steve Oh, bimbi e bimbe Mi devo vestire Mi devo vestire Adesso Devi vestirti, vestirti, vestirti ora Devi vestirti, vestirti, vestirti ora Devi vestirti, vestirti, vestirti ora Ma metti prima le mutande Oh, che sciocco Ma sto ancora indossando il mio pigiama Oh, Steve, guarda Oggi è Oh, Maggie, oggi è bel tempo Sì, molto interessante Ma sono in ritardo No, oggi è domenica Oh, sciocco, Steve Oh, è tardi, è tardi Oh, non dimentichiamoci della colazione Sì Facciamo colazione, colazione Facciamo colazione, colazione Facciamo colazione, colazione Ma non mangiarla in fredda Oh, chiedo scusa, bimbi e bimbe Credo che adesso dovrò lavarmi i denti Ascolta un attimo oggi Oh, non so, che bel tempo, Maggie Ma devo lavarmi i denti adesso Oh Eh, oggi è domenica Steve, non ascolta né me, né la radio Laviamo i denti, laviamo i denti Laviamo i denti, laviamo i denti Laviamo anche la faccia Ok, sono pronto per la scuola Steve, Steve, guarda questa Oh, Maggie, non ho proprio il tempo di guardare il meteo E so che è bel tempo Oh, Maggie, farò davvero tardi a scuola Oh, sciacca, sciacca, Steve Ah, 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 vediamo che succede a scuola Ah, di domenica Ah, ah, ah Quando vai a scuola, vai a scuola Quando vai a scuola, vai a scuola Quando vai a scuola, vai a scuola Attento alla cacca Oh, ma che giornata tremenda Oh, ma sono qua a scuola Finalmente Ok, bimbi e bimbe, calmi, calmi Scusate tanto per il ritardo Ma, hey, dove sono andati a finire tutti quanti? Steve, Steve, è domenica Cosa? Maggie, perché non mi hai detto che oggi è domenica? L'ho fatto Oh, cattivo, cattivo pennuto Oh, sciocco, sciocco, Steve Ah, ah, ah Sì, Maggie, forse hai ragione Ciao, ciao, bimbi e bimbe Ciao, ciao Alla prossima Che mattinata Vi ricordate? Devo alzarmi, alzarmi, alzarmi ora Alzarmi, alzarmi, alzarmi ora Alzarmi, alzarmi, alzarmi ora E non fare il picrone Oh, bimbi e bimbe Mi devo vestire Mi devo vestire Adesso Devi vestirti, vestirti, vestirti ora Devi vestirti, vestirti, vestirti ora Devi vestirti, vestirti, vestirti ora Ammetti prima le mutande Facciamo colazione, colazione Facciamo colazione, colazione Facciamo colazione, colazione Ma non mangiarla in fredda! Laviamo i denti, laviamo i denti Laviamo i denti, laviamo i denti Laviamo i denti, laviamo i denti Laviamo anche la faccia! Ok, sono pronta per la scuola! Quando vai a scuola, vai a scuola Quando vai a scuola, vai a scuola Quando vai a scuola, vai a scuola Attento alla cacca!